discuteremo un po' di questa cosa qua. Mi interessa tantissimo sapere che cosa ne pensate. So che ancora non vi ho detto i temi, ma ve li dirò. Intanto il primo riguarda il senso della gratitudine e della riconoscenza. E ci sono delle sfaccettature di queste due cose, a mio avviso molto molto interessanti da prendere in considerazione. Quindi lasciatemi introdurre un attimo questo concetto e di fare un qualcosa di un po' panoramico, in modo che poi dopo possiamo confrontarci tutti quanti, insomma, potrete fare delle domande. Allora, l'idea iniziale era di parlarvi del concetto di gratitudine, perché chi ha fatto formazione trasformativa con me lo sa, la gratitudine è un qualcosa di molto associato alla felicità. Oggi ne parleremo in parte, lo sfioreremo, però mi sembrava un bel argomento. Come al solito mi succede, comincio a studiacchiare un po', a cercare di capire ma cosa gli voglio dare a questi ragazzi, vediamo di qua, vediamo di là, e mi sono imbattuto in diverse sfaccettature di questo argomento. Nel frattempo, se Lucia spegni il microfono, se puoi Mm, disattivare, sì. no, non è un problema, così almeno non ci sono rientri. Ehm, il senso della gratitudine ha a che fare anche col senso del gratis e ha a che fare anche con una serie di azioni e relazioni che noi mettiamo in gioco nella nostra società, specialmente gli italiani. Adesso aprirò un cappello introduttivo e poi dopo piano piano cerco di chiuderlo, ma non lo chiuderò oggi perché questi due argomenti, il senso della gratitudine e della riconoscenza, sono legati ad un altro argomento ancora fondamentale che vedremo in fondo a questa prima parte. E mi rendo conto che dicendo così ancora non ho detto niente, ma fatemi partire. Due o tre frasi indicative. Ma avete sentito sempre dire gratis non esiste se non lo paghi tu, vuol dire che qualcun altro l'ha pagato per te. C'è una connessione fra gratis ed essere grati, ok? Una frase che è diventata abbastanza famosa è se qualcosa è gratis vuol dire che il prodotto sei tu, che è una cosa che si dice nel marketing, ma che è stata tirata fuori, è stata riportata, diciamo, alla luce da un film che si chiama The Social Dilemma. Se non avete visto questo film, parla dei social network e di algoritmi di YouTube, di Facebook e di come c'è una manipolazione importante a seconda di come si comporta e come reagisce l'algoritmo in funzione di come noi adoperiamo i social network, le ricerche e quant'altro. E la frase è quella: se qualcosa è gratis, cioè tu non la paghi, vuol dire che il prodotto sei tu. In quel caso loro utilizzano un meccanismo di marketing che andremo a vedere successivamente tra un pochino, ma tenetelo presente. Sto cercando di creare delle piccole aperture adesso, in modo che anche dopo, mentre facciamo la nostra discussione, queste aperture rimangano un po' galleggianti e possiamo dialogare insieme. La terza cosa che vorrei che teneste presente è questa. Noi conosciamo molto bene il sistema mafioso del fare un favore al quale non si può dire di no. Ok? Bene, detto queste cose qui e aperta un attimo la discussione, entriamo nel mondo delle definizioni perché ho trovato delle cose interessanti. Allora, Treccani descrive e definisce la gratitudine come, leggo testualmente, sentimento e disposizione d'animo che comporta affetto verso chi ci ha fatto del bene, ricordo del beneficio ricevuto e desiderio di poterlo ricambiare.
Ovviamente si apre una parentesi e Treccani ci dice che gratitudine è sinonimo di riconoscenza. Lo tratteremo tra poco, però per adesso prendiamola così. Ma può indicare un sentimento più intimo e cordiale. Quando mi sono imbattuto in questa definizione di gratitudine, mi sono soffermato parola per parola perché volevo, sapete, le definizioni sono difficili da dare, no? Ogni parola ha un valore enorme all'interno di una definizione. Cerchiamo di comprenderlo un po' questa cosa qua. Innanzitutto, la gratitudine è un sentimento, quindi si sta parlando di relazione. Ogni volta che c'è un sentimento vuol dire che c'è una relazione. C'è un io e un te, un io e un quella cosa là. E poi dice anche disposizione d'animo. È un po' un qualcosa che si genera dentro di noi e diventiamo più disponibili nel provare affetto. La definizione dice che comporta affetto verso chi ci ha fatto del bene o il ricordo del beneficio ricevuto. È interessante perché nel primo rigo si parla di sentimento, ovvero c'è una relazione. La gratitudine ha a che fare con una relazione e non importa se è una relazione nei confronti di qualcuno o di qualcosa. Poi lo vedremo meglio. Secondo la psicologia positiva vuol dire molto questo. È una disposizione dell'animo. Come si chiama in termini più moderni la disposizione d'animo? In italiano approccio, in inglese mindset. Cioè il senso della gratitudine mi cambia il mindset, mi predispone, mi dispone a creare affetto nei confronti di qualcosa. Ora attenzione perché anche affetto e affettività hanno un valore gigantesco, specialmente in psicologia, perché l'affetto in psicologia corrisponde all'energia che c'è nella relazione. Mi viene da ridere perché so che sto aprendo un sacco di cartelle, però piano piano ve le richiudo tutte, ok? Datemi un pochino di tempo. Quindi la gratitudine, secondo questa definizione, è una relazione che mi permette di essere disponibile a creare ancora più energia all'interno di questa relazione. Ed è legata a un qualcosa che io ricevo. Che ricevo. Tra parentesi vi ho detto che Treccani mette è sinonimo di riconoscenza, ma può indicare un sentimento più intimo e cordiale. La parola intimo è quello che crea praticamente la vera differenza fra la gratitudine e la riconoscenza. Ci entriamo ancora più nello specifico, eh? Intanto tenete in ballo tutte queste cose, fate un lavoro, una, una giocoloria mentale, ok? Cercate di seguirmi. Quindi la gratitudine è un sentimento ed è una relazione, dalla quale si può trarre felicità, fra virgolette, perché definire che cos'è la felicità, chi ha fatto il percorso con me di formazione trasformativa lo sa che è complesso, però attraverso la gratitudine noi traiamo felicità. Ma questa felicità va compresa e riconosciuta. Infatti, una frase molto molto bella che vorrei che vi stampaste o che scriveste è la seguente. Ve la leggo testualmente. La felicità non sta nell'oggetto, ma nella capacità di saperlo apprezzare. La felicità non sta nell'oggetto, ma nella capacità di saperlo apprezzare. Qui entriamo veramente a pieno titolo nella psicologia positiva, che ha scoperto quanto comprare tante e tante cose, avere un orologio nuovo, avere una macchina nuova, avere un indumento nuovo, no? Ci crea un momento di, lo metto tra virgolette, di euforia istantanea, ma l'idea non è che quella roba lì è nell'oggetto la felicità,
a meno che noi non ci soffermiamo e non riusciamo ad apprezzare quel tipo di relazione che abbiamo. Vi ricordo, la gratitudine è una relazione, è un sentimento che ci predispone a creare affetto. Affetto, ci affezioniamo a quell'indumento e quindi quell'indumento comincia a avere tanto valore per noi. Più valore per noi ha quell'indumento, più noi sentiamo la gratitudine. Sono veramente grato di avere questa bella camicia. Ha un valore enorme per me, ma per dargli valore c'è un moto interno. Dobbiamo saperlo apprezzare. Ok, vi racconto una storia. È primavera inoltrata, il momento in cui finalmente si comincia a dormire con le finestre aperte. E io sto dormendo. Capisco che è mattina perché sento il cinguettare degli uccellini. Annuso e sento un odore pazzesco. E dico, ma che schifo questa roba acre, questa cosa schifosa. Perciò mi alzo dal letto, vado alla finestra e chiudo la finestra. La chiudo dicendo, ah, non posso più respirare quest'aria che veniva da fuori, qualcuno stava bruciando qualcosa, non lo so, e mi era entrato tutto in camera. Al che esco dalla camera, vado in cucina e dico, c'ho una sete incredibile, mi sentivo proprio la gola secca. Apro il frigorifero e c'era pochissima acqua, mi era rimasto veramente pochissima acqua nel frigo. Porca miseria, dico vabbè, berrò questa, ok? Bevo l'acqua, tiro sulle tapparelle, guardo che succede. Mm? Allora, mi soffermo un attimo qui. Se io chiedessi alle persone che tipo di giornata vi immaginate che abbia passato, che tipo di esperienza della giornata era, tanti potrebbero dire, beh, non è iniziata bene, no? Che schifo, tutta quella roba là, e poi non avevi nemmeno l'acqua, che sfiga. Ecco, quello che si sofferma sull'apprezzare le cose comincia ad avvertire questo sentimento di essere grati. Io mi alzo dal letto, vuol dire che un letto ce l'ho, vuol dire che ho il senso dell'olfatto, che qualcuno non ha. Posso uscire da camera e so che ho una cucina e ho l'energia elettrica, ho anche dell'acqua in casa. La stragrande maggioranza del mondo non ha tutta questa fortuna. Quindi c'è una grossa differenza tra chi ha un atteggiamento di gratitudine, che riconosce le cose, che ne sa apprezzare, no? Le sfaccettature, e chi invece si sofferma sulla sfiga perché vuole sempre di più, sempre di più, sempre di più. Entriamo nel mondo della riconoscenza, cerchiamo di creare un attimo una divisione fra queste due cose, perché Treccani ci dice che sono sinonimi, gratitudine e riconoscenza. Vi leggo la definizione sempre della stessa enciclopedia Treccani. La riconoscenza è il sentimento di chi è riconoscente, cioè sentimento ancora relazione di chi è riconoscente. Quindi colui che è riconoscente avverte riconoscenza. È il fatto stesso di essere riconoscente, ovvero colui che riconosce. Quindi avere e sentire riconoscenza per qualcuno, dovere della riconoscenza a qualcuno o verso qualcuno, dichiarare riconoscenza, esprimere, mostrare la propria riconoscenza, essere pieno di riconoscenza. A gamba tesa, dentro la enciclopedia Treccani, viene messo, fra virgolette,
una citazione di un certo Leo Longanesi, che dice una cosa particolare della riconoscenza. State a ascoltare. I debiti di riconoscenza, i debiti di riconoscenza si pagano entro le 24 ore con l'antipatia. È geniale, ve lo ridico. I debiti di riconoscenza significa tu sei in debito con me, tu non mi stai dando riconoscenza. Se non me la dai entro 24 ore, io ti taccio di antipatia, di antipatico. I debiti di riconoscenza si pagano entro le 24 ore con l'antipatia. E qui si parla di assolvere a un debito di riconoscenza, essere legati a qualcuno dal vincolo della riconoscenza, aver diritto alla riconoscenza di qualcuno o da parte di qualcuno. Il secondo, il secondo significato che Treccani dà a riconoscenza è il riconoscimento e la consapevolezza. Certo che se uno non è consapevole non può nemmeno riconoscere. Ma capite bene che la riconoscenza è un qualcosa che è fuori. Io riconosco un qualcosa di fuori, mentre la gratitudine è un qualcosa che io sento dentro. Diciamo che in questa relazione, in questo rapporto, c'è un senso di gratitudine che io sento dentro di me e mi spinge ad avvertire felicità, ma solo se io riesco ad apprezzare le cose, ed è una cosa dentro di me, mentre la riconoscenza è un qualcosa che io manifesto fuori. E sono legate nello stesso rapporto. Quindi mi sento grato e ti sono riconoscente. Quando noi chiediamo riconoscenza agli altri o ci aspettiamo riconoscenza agli altri, dovremmo anche chiederci se gli altri si sentono grati o hanno apprezzato ciò che noi abbiamo dato. È un po' più chiaro dove sto andando a parare. Questo, ehm, questo rapporto, questo sentimento, questa relazione di gratitudine e riconoscenza crea una cosa che è il fondamento delle società, soprattutto le nostre società occidentali, che si chiama reciprocità. Se vi è piaciuto il libro Le armi di persuasione di Robert Cialdini, lui addirittura una parte la investe proprio su questo, sulla reciprocità, su come sia importante creare reciprocità. Vi leggo la definizione di reciprocità, così almeno abbiamo tutte e tre le definizioni. Reciprocità: il rapporto dinamico di parità che collega nella stessa forma o nella stessa misura i rapporti esistenti fra due soggetti. Ve lo rileggo. Il rapporto dinamico di parità che collega nella stessa forma o nella stessa misura i rapporti esistenti fra due soggetti. È un rapporto dinamico, cioè c'è uno scambio, e è di parità, cioè dobbiamo trovare una misura. Che cosa significa? Io ti do qualcosa, tu mi dai qualcosa. Nella nostra società la persona che non innesca questo tipo di rapporto, il rapporto della reciprocità, è una persona che va messa al bando. Usualmente si dice delle persone che non sanno manifestare riconoscenza. A lui non è mai riconoscente delle cose che gli vengono date. Questo significa che non si attua la reciprocità. Ed è importantissimo nella vita delle nostre relazioni chiederci: c'è reciprocità? Sto dando qualcosa e sto ricevendo qualcosa? Anche soltanto farsi questa domanda ci mette subito nell'ordine di idee, quello che prima abbiamo chiamato stato d'animo,
di cercare di apprezzare che cosa abbiamo. E nel momento in cui riusciamo ad apprezzarlo, ecco che noi possiamo dire sono grato per avere il motorino. Sono grato per vederci perché so che ci sono persone che sono non vedenti, io invece ci vedo. E il nostro livello di felicità aumenta. Esatto, Vanessa dice un doubt des. Esatto, Vanessa. Quello è uno dei principi fondamentali. Ti do qualcosa, ricevo qualcosa. Ok? Sto parlando però, attenzione, perché adesso entro in un discorso un po' più sporco. Mm? Sto parlando di relazioni sane, va bene? Il vicino che mi chiede un bicchiere d'olio e l'indomani mi dà due cipolle, ok? Ed è importante, guardate, tanti non lo dicono, però nell'atto della riconoscenza c'è l'azione del sapersi riconoscere. Perché tu riconosci nell'azione che ha fatto quell'altro qualcosa che è già dentro di te. Chi conosce per esempio la teoria dei colori, se io vi dico che questo è giallo, è perché voi dentro avete già un recettore del giallo. Voi riconoscete quello che già è dentro di voi. Quindi, quando voi riconoscete nell'altro qualcosa, vuol dire che voi siete l'altro, che avete compreso che cosa significa quello che l'altro vi ha dato. In quel momento, se l'avete compreso, attivate il processo della reciprocità. C'è un motivo per cui l'anno scorso io ho stressato tantissimo le persone con i miei video dicendo partite, iniziate le relazioni, iniziate un qualcosa, un'attività dando, non chiedendo, dando. Ecco, Martina scrive, ti do affinché tu dia. Stai già entrando nel terzo aspetto di questo momento che sto aprendo, mi stai superando, bene, vuol dire che siamo tutti quanti allineati. Allora, vi ricordate vi ho detto gratis non esiste se non lo paghi tu, vuol dire che qualcun altro l'ha pagato per te? Questo era l'inizio, eh? E avevo detto tenete queste cose in mente. Se qualcuno vi ha dato qualcosa e per voi è gratis ma l'ha pagato lui, in questo caso, perché non essere riconoscenti della gentilezza? Pensateci a questa domanda, perché non esserlo? Attenzione perché dietro ci sono tantissime leve psicologiche. Ne parliamo adesso, eh? Allora, c'è una grossa differenza. Se qualcuno fa qualcosa per me, mi dà qualcosa, ok? Mi compra qualcosa, paga per me, io ottengo quella roba gratis, ma, e qui entriamo nello specifico, è un piacere? È un favore? O è una leva psicologica per rendermi dipendente? Ecco che qui vedete che si apre un aspetto della- delle leve motivazionali che tante volte nel marketing si utilizzano. Si utilizzano come se io le utilizzassi, nel senso che nella nostra società occidentale vengono utilizzate, va bene? E piano piano, a forza di fare queste, di veder far queste cose qui, di vedere agite queste leve motivazionali, piano piano ci viene da farlo anche a noi. No? Oh, guarda che io l'altro giorno ti ho pagato la cena, no? Ma perché allora tu oggi non mi paghi un panino? Ma che vuoi? Mi hai detto che ti faceva piacere pagarmi la cena, io non ti devo niente. Ed è corretto, perché state attenti, il piacere trova la sua soddisfazione nel piacere stesso. Se io dico a Madian, Madian, mi fa piacere di offrirti una cena, ti voglio portare a cena a mangiare il pesce, il fatto che lui mi dica di sì e che mi concede di fare questa cosa, mi sta già dando l'opportunità di avere un piacere. Quindi se io faccio un piacere è perché fa piacere a me. In quel caso non c'è bisogno di una ricompensa. È chiaro che un grazie è gradito, va bene?
Però l'idea è che io che ho fatto un piacere non mi sento in diritto di chiedere una riconoscenza, di mettere in atto un meccanismo per cui Madian ora mi deve qualcosa a me, perché è un mio piacere. Cosa molto diversa è un favore. Io favorisco lui invece di qualcun altro e quindi in qualche modo posso dire, guarda Marian, che io ho favorito te stasera piuttosto che qualcun altro. Mi aspetto che tu un'altra volta magari favorisci me invece che qualcun altro. Capite che la natura è diversa, no? Chiedere un favore o chiedere un piacere sono due cose diverse. In realtà si dovrebbe solo chiedere favori, perché un piacere non lo puoi chiedere, il piacere nasce dalla persona stessa. E allora tu dici, ti chiedo un favore Federica, mi puoi fare una telefonata alle 8 di mattina così mi svegli perché ho la sveglia rotta? E Federica mi potrebbe rispondere, ma sì, nel senso è un piacere, non ti preoccupare. Ok? In quel caso non c'è più bisogno di riconoscenza. Sono sottigliezze, ma è bene cominciare a riflettere su questa roba. Perché cominciamo a chiederci, ma chi è che mi sta restituendo tutti i favori che io faccio? Chi è che nella mia vita è realmente capace di essere riconoscente, cioè riconosce ciò che io sto dando al mondo? Chi è che si identifica con me, che riconosce quello che io faccio perché è anche dentro lui? Vi ricordate teoria dei colori? Puoi vedere il colore se è già dentro di te. E soprattutto quali sono i rapporti di reciprocità? Perché io devo continuare a dare, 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 dare? Che cosa sto avendo in cambio? Può essere una cosa grande, eh? Apparentemente non sto avendo niente, però invece la risposta degli altri è: ma chi ti ha chiesto niente? Guarda che ti facciamo un piacere, stai dando, dando, dando e basta, ma noi non vogliamo niente, smetti di dare. E magari io non me ne sto accorgendo. Mi seguite? Succede, tante volte. E questo mi fa capire che magari io sto dando soltanto perché voglio creare un bisogno negli altri. Io ti ho dato, adesso tu, no, hai bisogno di me, perché io sono quella persona che dà. Capite? C'è una natura subdola anche nell'atto della riconoscenza. Quando invece è una sorta di manipolazione, una leva motivazionale che tende a rendermi dipendente di quella persona, ecco che qui siamo davvero nella logica del favore mafioso. Ti faccio un favore così grande al quale tu non potrai dire di no. Perché sei messo male, io favorisco te piuttosto che andare al cinema, te lo faccio questo favore, ma prima o poi vengo a chiederti qualcosa in cambio. Mm? Ora magari la sto romanzando un pochino troppo, tipo da film, va bene? Però insomma avete capito che cosa intendo dire? Ecco, questa cosa da un punto di vista del marketing viene fatta in continuazione. In continuazione. E viene nascosta dietro la parola gratis. Eh, ehm, nel mio sito trovi 3 video gratuiti su come farti avere più soldi. 3 video di valore. Guardi il primo, guardi il secondo, guardi il terzo, poi boom, viene un pop-up e dice: Ti sono piaciuti i video? Ah, ti sono piaciuti, eh? Perché non vieni al mio corso di marketing dove ti insegno a guadagnare 30.000 euro ogni minuto? Mm? Conosciamo molto bene, no? La logica dei 3 video, la logica delle 3 mail. È vero o no? Cioè, ormai siamo bombardati. Uno dei motivi, per esempio, per cui io, ormai è diverso tempo, ho tolto tutto quanto quello che avevo gratuito nel mio sito, ho tolto tutto. Perché non ha senso, cioè siamo all'interno di un meccanismo veramente perverso. Mi viene in mente una bellissima canzone di Giovanotti dove diceva, ora non mi ricordo le parole specifiche, però diceva dovremmo stare attenti a vedere se dentro l'esca c'è un amo, no? Cioè non dobbiamo boccare sempre perché è un buon boccone e allora lo mangiamo, ma siamo stati un po' condizionati da anche questo sistema business oriented
o di marketing compulsivo proprio a cercare il gratis, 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 gratis. Guardate per esempio quante persone hanno detto, sai che c'è? Io ho un bellissimo video di 5 minuti, lo rompo in 50 video cortissimi, mm? Perché le persone addirittura non hanno più, ma poi questo lo tratteremo nella seconda parte del nostro incontro di oggi, non hanno più attenzione nelle cose. Mm? Facciamo un attimo il punto della situazione e vediamo che cosa ho aperto e così almeno possiamo iniziare un po' ad elaborare tutti insieme anche qualche strategia per non cascare in queste cose. Gratitudine è un sentimento, cioè ho bisogno di capire che c'è una relazione fra me e un oggetto, fra me e un'idea, fra me e una persona. Ma è un qualcosa che io sento dentro. Sviluppare la gratitudine mi avvicina al concetto di felicità, perché significa che io so apprezzare la mia vita. Ok? Poi chi ha fatto formazione trasformativa l'ha approfondita questa roba, ora insomma bisognerebbe parlarne di più, però in generale è così. Se io sono in grado di apprezzare ciò che ho, allora sono grato di ciò che ho e quindi mi sento più felice. Mm? La riconoscenza invece è un qualcosa che io esterno attraverso azioni, parole, affetto nei confronti di un qualcuno che mi ha dato un qualcosa. La reciprocità è il rapporto dinamico di parità che collega nella stessa forma o nella stessa misura i rapporti esistenti fra due soggetti, ovvero c'è un rapporto, una relazione dinamica. Tu mi dai qualcosa, io ti do qualcosa. Facciamo un esempio banalissimo. Arriva il gatto e mi si strofina addosso e vuole le coccole. Ma guarda, questo quadrupede peloso vuole soltanto le coccole. Che cazzo mi dà? Mi dà perché è stato visto da quello che è riconosciuto nel mondo internazionale come pet therapy, che io ogni volta che accarezzo un animaletto mi sento bene, sviluppo una relazione particolare per cui mi sento bene, sviluppo ossitocina. Quindi io ottengo qualcosa, quello è già un rapporto dinamico. Non è un rapporto ad una via sola, è un rapporto a due vie. C'è reciprocità, ok? Se riusciamo a farlo con un gattino, cazzo, ma cerchiamo di farlo anche con le persone. Ho capito che le persone sono delle bestie, però cerchiamo di imparare a dare riconoscenza, a riconoscere certi gesti che le persone fanno e cerchiamo di manifestare questa reciprocità, ok? Abbiamo parlato di come utilizzare queste leve della gratitudine e della riconoscenza attraverso un po' di sporcizia, attraverso queste leve che ci fanno stare male. Ma come? È mesi che io ti ospito a casa mia e tu mi rompi le palle se usciamo fuori e non mi offri una cena? Non sei riconoscente, non stai attuando reciprocità e quindi tu non sei più mio amico. Forse non in questa veste, ma tutti noi abbiamo avuto un'esperienza, chi prima chi dopo, di questo tipo. E allora abbiamo aperto anche la parentesi. Era un piacere? Era un favore? O era un modo per ottenere qualcosa? Perché non è che noi siamo fuori da questi giochi, ragazzi, ci siamo anche noi dentro. Anche noi attuiamo, magari inconsapevolmente, magari non con così tanta cattiveria, ma anche noi attuiamo questi giochetti. Quindi l'idea è, quando li attuo, quando mi è capitato, va bene. E adesso fermo la registrazione e ci confrontiamo un po' su questo tema.